Mio figlio, ov'è? E perché non è teco? E io a lui da me stesso non vegno, colui che attende là per cui mi mena, forse cui guido vostro ebbe a disdegno. Le sue parole il modo della pena, ma vean di costui già letto il nome, però fu la risposta così piena. Di subito, drizzato, gridò, come dicesti, e li abba. L'amor, cannullo amato, amar perdona, mi prese del costui piacersi forte, che, come vedi, ancora non m'abbandona. L'amor condusse noi ad una morte. Cain attende. Chi a vita ci spense. Padre mio, che non m'aiuti. Lui di morì, per come tu mi vedi. Lui di morì, per come tu mi vedi.